Ecco Mangia i capelli Mangia i capelli Buon appetito Faccio Ma se non è questa roba Il cassato E' assaggiato? No Fa proprio senza Questo è un dolce fatelo Il confine tra Albania e Monderina Il confine è una cosa Come si fa a non mangiare? Non l'ho bruto prima Ma non lo parlano degli spaghetti No, gli spaghetti cinesi No, è tipo Veramente pare fino Sto bevendo questa fantasia Il confine è qualcosa Ma io ci sono qualche E' un po' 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 E' un po'